Glorioso San Giuseppe, la cui potenza si estende a tutte le nostre necessità e sai rendere facili le cose più impossibili, rivolgi i tuoi occhi di Padre Buono ai tuoi figli che ti invocano. Nelle ansie e nelle pene che ci opprimono, ricorriamo a te con fiducia, degnati di prendere sotto la tua paterna protezione le pene che ci sono causa di sofferenza. Amen. Veni, sante Spiritus.